Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vediamo una canzone bellissima dei Beatles che è Let Canta, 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 cantare in libertà. Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi all'inizio che sono Do maggiore, che tutti conosciamo, quindi qui c'è il Do dove ci sono i due tasti neri, Do mi sol, Do maggiore, poi avremo Sol maggiore, Do re mi fa sol, Sol si re, Sol maggiore, La minore accanto, La do mi, e poi Fa maggiore, Fa la do. E la canzone farà così. When I find myself in times of trouble, Modern memory comes to me, speaking words of wisdom, let it be. E qua fa questo passaggio dal Fa maggiore per arrivare al Do maggiore. Ci sono Mi minore, Re minore e Do. Quindi. Poi la canzone va avanti, sempre seguendo gli stessi accordi. And in my heart of darkness, she is standing right in front. Passaggio, poi arriva il ritornello dove gli accordi restano gli stessi nell'ordine di La minore, Sol, Fa e Do maggiore. Quindi Let it be, let it be. E sempre questa sarà la successione per ritornare al Do. Poi gli accordi si ripetono sempre gli stessi, sia nella strofa che nel ritornello, e la canzone va avanti sempre allo stesso modo. Bene, come abbiamo visto, anche questo era un pezzo molto facile da suonare al pianoforte. Io vi lascio in descrizione comunque il link se dovete trovare il testo con gli accordi, poi due link dedicati a come imparare gli accordi al pianoforte ed infine la diteggiatura per entrambe le mani. Ciao ciao, alla prossima!